Allora amore, non ho detto che devo farti crescere le unghie così lunghe, eh, che poi non ti riesci a vestire. Allora sai pietre. Allora amore, mi chiambo a lessi da uomo. Ma questi non li trovavo più. Ma, ehi, mi dico, li hai usati. Ma dove devo metterti? Vuoi questa calzina? No. Ma dove vai a comprare? Vabbè, spesso. Va a cagare. Va a cagare, amore. Amore, non ti piedi. Vabbè, l'altro. Eh? Cos'è il coso vede? La prossima volta. E cosa gli tocca di fare? Ecco. Ma che parte si infila questa roba? Amore, ma hai preso un colore di merda? Ma state di merda con quello estito. Ma scusa, amore, non riesco a infilarlo. Metti il piede. Sta tranquilla. Ma amore, vedi che è così più facile. Ma stai tranquilla. Espina, amore. Metti il piede. Metti il piede. Ma amore. Tira su. Che fatica, ma non ti fai tagliare queste unghie. Ma non ti fai tagliare anche la presa, voi due. No, ma io sì, ho preso una settimana. Ma non ti fai tagliare. Andiamo. Tira su. Girati. Che fatica. Ma come mette un pannolone. Ma che fate capirare voi due? Come mette un pannolone. Girati. Va bene. La prossima volta. Eh? E' un pannolone. E' un pannolone. Altra. Ti compro una bella limma, eh? Sposta, siete. Sposta, siete. Sposta, siete. No. Non ho una bella limma. Che? Ah! Amore, quando vuoi parli, eh? Vabbè. Non l'estrutto.